Per te no, c'è davanti che c'ha... Massimo davanti c'è davanti che c'è l'acqua Si deve occupare, si deve occupare tutti chi sa che è a peo Vediamo stasera, vediamo stasera chi rimane Qualcuno rimarrà? Cinque, lo dico io, quelli che c'hanno la fascia da noi Guarda se è un inizio va bene Se il giorno dopo ne entano sette e poi otto va bene Perché è Banca Popolare? Basta questo cazzo del banco Non so se era il G8 o me la so Ti cerca di prendere il tiro Ti cerca di prendere il tiro Ti cerca di prendere Rona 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 Qua c'è l'ammasso Qui c'è un ammasso E! Il bene è fino a troppi a vita Se c'è l'edito Nel lavoro Se c'è partito Grazie a Taua Rona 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 che ti va a stavolcine che è un grigio intellettile su un paderno Allora, all'occhio turista sai è una storia di gare tu che ha la traffico lo sai poter notare in mezzo a tutti lo sai a cercare perché tutto se ne va a fare ma se tutto è tutto un'altra originale che è senso ce ne devo aiutare tutti e giusti che se vai a stavolcine che se vai a stavolcine fa quella questo è uno del 1% della popolazione è grigola per finire che se vai a stavolcine pagate da voi e comincia così lo spesso è uno scopero precario comincia così con le azioni di lette comincia a guardare in fascia nessuno bagnere, bagnere non siamo da noi l'unica bagnere che togliamo è quella dei rock top è quella della partita di S.R.I.P.L.E. l'unica bagnere che riconosciamo rock top, rock top, rock top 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 andiamo piano andiamo piano con i camion questa è una giornata di conflitto sarà lunga c'è un migliaio un'offrezione indipendente che oggi si riprende a Roma questa è la vendetta precaria è la nostra giornata riprendiamoci questa città le strade riprendiamoci il nostro futuro oh senza paura alzà la tira il principio è la separazione la segregazione distanze che dividono persone prigione a cielo aperto di un cielo senza stelle usciamo allo scoperto scivolando sotto pelle diciannove, ottantaquattro l'era del contatto vivo dove il tempo è fatto merce da baratto metropoli franate alzano imperiate il margine del mondo non previste disperate tempo del mio tempo codice violento gabbie di cristallo col denaro posto al centro ecco il mondo libero la società dei pari tra liberi animali nel pianeta dei maiali la sicurezza uccide con libera tiside scrudo sotto traccia la sua faccia che sorride la paura inganna è un verbo che condanna guarda verso l'alto va bene che si infiamma va bene si infiamma come Roma come Roma e adesso viene proprio partendo succede il fuoco che cava in questo lume ma tanto recuperiamo tanto di questo tassume ve lo rispediamo tutto tritto in Parlamento adesso sulla poltrona starci dentro sarà facile vi è passato un mondo ma se sei bello in strada giuro che sei per fuoco e questo è il tuo fatto all'inizio Ale Ale questo L'ambiente è più nostro, primo bandiere nei partiti. Per ora le sue member��, non erano elenche, non erano bellisi, non erano liberi. È strano come la cosa più banale sia quella. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì.